Musica 30 Sinistra e tornante destro rotto Non va? Non giù da un po' io Tornante destro rotto Per alcespuglio Sinistra 3 Per attenzione Sinistra 2 No 2 No Per attenzione Dosso Dritto Stai a sinistra E destra 2 Meno meno No Chiude molto Per sinistra 3 No Occhio E dosso Su destra 3 Meno tenere 3 meno tenere Mossa ritarda poco Scivola Sinistra 3 Meno meno No Per destra 3 Meno 3 meno E sinistra 3 Meno no Sinistra 3 Meno no Per destra 3 Meno meno E attenzione Ritarda bene Sinistra 2 Mossa umida E ritarda poco Destra 3 Meno meno Tenere No E ritarda bene Mossa Sinistra 1 Apre E attenzione Scivola Sinistra 3 Meno meno Chiude molto No E subito Frena Tornante destro Occhio Per sinistra 3 Meno meno 3 Meno meno Per altra Per altra Aliccio Tornante destro 200 Sinistra 4 200 Stai a destra Tutto ok? Sì sì Per dopo Per dopo il dosso Al cartello Ritarda Sinistra 3 Meno meno Chiude molto 100 Stai a sinistra E destra 2 Meno no Occhio Destra 2 Meno no E sinistra 2 Meno Apre Scivola No 20 Ritarda Scivola Occhio Fabio No No Ritarda Sì sì Grazie a tutti